Non siamo più gli stessi Ma non ti fa male farlo? Stai impressionato, Clara stai impressionato Stappiamo un saluto a tutti i follower Clara, per favore, un saluto a tutti i follower del Bello Sguardo Che siamo in tanti, mi hai messo milioni ragazzi Un saluto a tutti i follower del Bello Sguardo ragazzi Un saluto a tutti i follower del Bello Sguardo ragazzi Ciao